berlino ericela che momento bato caschia Maria vengo anch'io, Maria voglia ballare fra io ben io vai dai mangiamo tutte scegliamo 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 e scegliamo Un'unica cosa è il vento di più Vai, appena è là! Non sognare, sognare, sognare Non sognare dei topi che mangiano gatti O dei pettigosi che mangiano qualche boi Rubare il vento a un aquino Gridare senza una ragione Correre forte come pazzi A piedi tutti sopra i sassi Vivere adesso e non domani Come ritirvi sopra Vivere la pioggia tra le mani Senza tempo e senza voi Senza voi Vista qui, le buon kinder Grazie.